Io lo amo il violino, anch'io lo amo, bravo, bravo grazie, bravissimo, grazie, grazie, bravo, molto bravo, molto bravo, grazie, senti Marta, noi ci siamo sempre detti tutto, giusto? E quindi anche questo, no grazie, guardi che è un omaggio, si ho capito ma sto parlando, per la signora, si per la signora, ma porra, è quella, puttana, dai, scusi, ma si mette le cose in bocca, almeno una tartina, ma no grazie, ma una tartina, va bene, mangiamo una salpia, sei contento, ma porca di quella,